Che ha fatto? Ti ho fatto subcicare un po' di gribito E' il cane da l'acqua Da chi non ci vuoi giocare con me? Cosa? Igor? Non si rovina il cestino di Rudi No, no, non si rovina. Igor, lascia il cestino. Quale sboce? Quale sboce? Quale bene? Mostra il porto da là. Una parola. Lascialo. Ehi, non lo sbucciare.